Benvenuti a tutti sul mio canale. Questa è la mia prima recensione di orologi e partirò con un orologio che è un'icona nel campo dei diver giapponesi. Parliamo del Seiko Sumo Emerald Green SZ SC004, un modello del 2018, edizione limitata. Ma prima la sigla e poi dopo parleremo ampiamente di questo modello. Eccoci tornati in studio. L'orologio di cui parliamo oggi è un Seiko Sumo che è stato prodotto per la prima volta nel 2007. Il primo modello sul dial non aveva la X, famosa X diciamo così, di Prospex, bensì aveva la scritta Automatic in corsivo e rendeva effettivamente il dial un po' più elegante. Poi nel 2015 siamo arrivati alla seconda iterazione di questo modello interessante che sostanzialmente si differenzia appunto esclusivamente per aver acquisito il logo Prospex sotto le sfere. Invece nel 2019 c'è stata la terza serie introdotta con varie migliorie, la prima della quale è il movimento passando da un 6R15 del modello attuale al 6R35. Inoltre è cambiato il vetro che è passato da un vetro Hardlex ad un vetro Zaffiro, la corona non ha un logo e ci sono sfere differenti come anche la lunetta ha un font differente, un po' più fino. Ma parlando del modello in questione oggi, è un modello molto particolare perché è un'edizione limitata, una limited edition, prodotta per il Giappone. Infatti anche questo modello, se vediamo, è un made in Japan, facendo una piccola macro, ecco perfetto, questo 6R15 Japan, come si può vedere sul dial. È una colorazione veramente molto particolare perché i modelli di Sumo solitamente, almeno quelli del 2007 fino al 2015, sono stati in colorazioni standard, quindi nero, blu oppure la colorazione Pepsi, per passare poi a modelli anche un po' colorati particolari e prettamente per il mercato asiatico. Questo è anche un modello particolare sempre per appunto il mercato asiatico, con questa colorazione Emerald Green. La particolarità è che il dial è un verde che a volte, come in questo caso vediamo nella nostra camera, sembra quasi diventare blu. Invece la lunetta è di un verde molto bello, ma il dial è molto molto particolare perché con questa colorazione, con questa luce in questo momento sembra addirittura essere blu, quando invece poi dopo al sole completamente pieno, diventa un bel verde. Vediamo anche che gli indici sono ehm, hanno una bella colorazione della pasta luminova che si vede benissimo al buio, specie l'indice a ore 12 che ci fa vedere esattamente qual è la direzione con cui stiamo guardando l'orologio, perché la differenza tra i vari indici ci fa capire esattamente se l'orologio è messo per esempio sotto sopra. In questo caso è messo esattamente nella direzione in cui noi guardiamo. Proviamo a vedere se cambiando un pochettino la direzione cambia anche il colore. No, con questa visuale purtroppo è solamente questa colorazione che sembra essere addirittura un leggero blu. Ma l'orologio in questione è un 200 metri e ha un movimento 6R15 che è già stato un movimento di tutto rispetto, con 50 ore di riserva di carica e un movimento che gira a 3 Hz, contrariamente al 6R35 che invece ha una riserva di carica di 70 ore. Le dimensioni della cassa, in questo caso abbiamo un 45 mm di larghezza, che ovviamente rendono la cassa abbastanza, possiamo dire, importante, e infatti è diciamo una cassa che sta bene su polsi anche un pochettino più grossi, ma che
grazie alla sua formazione abbastanza inclinata e a questo svasamento proprio sulla cassa, sul polso sta molto molto bene ed è anche molto comodo anche sul mio polso, che non è molto grande. Inoltre bellissimi anche questi fori che consentono la rimozione del bracciale in maniera molto rapida, senza andare a toccare poi la parte qui sotto e fare eventuali graffi qui dietro. La cassa è un 45 mm di larghezza e ha uno spessore di 13,5, oltre a avere un lag to lag, cioè la differenza tra le due anse, di 52,5 mm. È sicuramente un orologio non leggero, tant'è che il suo nome Sumo riprende probabilmente il nome degli sportivi dello sport molto praticato in Giappone, quasi esclusivamente in Giappone, famosissimo, che è appunto il sumo, proprio per le sue dimensioni un po' generose anche dei lottatori di sumo. Dicevamo, la particolarità, oltre ovviamente alla cassa veramente diciamo generosa, a dimensioni sicuramente generose, è anche la corona logata, che vediamo, una bellissima corona con il logo Seiko. Vorrei dire, anche precisare, che nei modelli attuali, quelli del 2019 in poi, stranamente, ma Seiko ha tolto questa bellissima feature, appunto, che invece a noi collezionisti ci piace un po' di più, diciamo così. Bracciale da 20 mm, ben rifinito, perché ha parti che sono sia, vediamo in questa macro, che sono sia lucide che anche satinate, è veramente molto molto bello. E in più ha anche una clasp che diciamo è stampata, quindi non è di particolare menzione, però la cosa molto particolare è che ha al suo interno una estensione per la muta. Onestamente non è un'estensione abbastanza facile da aprire, però adesso ci proviamo senza farci male, senza ucciderci. Ecco, ok, estensione aperta, estensione, vediamo, eccoci qua, estensione aperta, perfetto. Ok, la camera ci fa un bello zoom, estensione aperta che permette appunto di utilizzarlo sulla muta. Essendo un diver 200 metri è ovviamente una feature ben gradita. Si rifigura, ecco, per vedere appunto la clasp, che non è eccezionale, però è carina almeno l'estensione della muta. E invece parlando sempre dell'orologio, possiamo guardare che ha una lunetta che ha 120 scatti, in questo caso è ben allineata e il movimento è fluido, gli scatti sono precisi, non c'è nessun gioco e è molto piacevole da utilizzare. E si può vedere anche che è particolare perché non è completamente esposta. I punti in cui la lunetta è esposta sono semplicemente a ore 12 e a ore 6, stessa identica cosa, per cui ai lati è abbastanza protetta e non c'è possibilità di poterla girare anche inavvertitamente. E per ultima cosa vi mostro anche la parte posteriore dell'orologio, in cui c'è un bellissimo logo che viene ripreso d'altronde anche in molti altri orologi sempre di Seiko, che è l'onda giapponese dell'artista Kanagawa. Questa è un'onda è bellissima, a me piace moltissimo. Provando l'orologio vediamo come sta sul mio polso. Io ho un polso da 16,5-17, dipende da quali sono le condizioni ambientali in cui ci troviamo, e devo dire che è molto molto comodo l'orologio, perché questa cassa un po' svasata
consente di avere una comodità dell'orologio sul polso, perché si adagia perfettamente. Inoltre la colonna ad ore 4 è molto comoda e permette di non avere un intralcio della corona proprio sulla mano. Invece sta molto, è molto, molto comoda, niente da dire. E certo, ovviamente è un orologio sicuramente con dimensioni un po' importanti, tuttavia è un orologio che si riesce a portare, non è fastidioso. La mia prima recensione termina qui, spero che vi sia piaciuta. Se così fosse, mettete un like e iscrivetevi, che per me è sicuramente di aiuto. E inoltre, se avete qualche domanda da fare, mettetelo sui commenti, io vi risponderò sicuramente. Alla prossima, ciao!